Stigi giù, stigi, stigi! Ma è già tutto fatto, stiamo facendo... Se lavora fruit! Come lavoriamo? Vai! Vai! Guardi sto po' togli sto qui Finchia, un esercizio fisico! Aiuto! Ha fatto bello te, bello... Bello aggressivo, sì! Arecco sogliamolo! Arecco sogliamolo, sì! Abbiamo fortuna che si sa inizia l'aglio! No, lo dico! Arecco sogliamolo, perché non mangia...